Allora, sto qui, siamo sempre in Bastiglia. Sempre in Bastiglia per questa lingua. E dunque giughiamo ai... Isabi Antoni, Bastiaci. Allora, giughiamo. Saluti a tutti, a ringraziarvi di essere con noi in Via Stella, felici di ritrovarvi stasera sempre in Bastiglia all'occasione di Avesta di Lingua. Due squadre stasera, squadre bastiacce ben intese, avete capito? La squadra di Pratica Lingua, Ancu, Lisandro, De Zerbi, Giuseppe Turchini e Henri Olmetta, salute. Buonasera. Buonasera. Salute. Squadra di fondatori e formatori di Pratica Lingua, Lisandro. Yeah. Di Pratica Lingua chi è? Pratica Lingua è una struttura dove lo si impara o si pratica la lingua corsa, dunque per tutti, per quelli che hanno bisogno di formarsi, per quelli che sanno già parlare, ma chi vuole imparare a fare, ma in lingua corsa. Ecco, immersione. Immersione. Sapete contro quale giocate stasera? Contro la squadra di l'Ultra. Attenti, l'Ultra Bastiaci, Ugo Mere, Pier Savelli, Salute. Matteo Lacave, Jean-Jacques Gussol, salute. Ami ben su Matteo, Ultra Bastiaci. Yeah. Allora, siamo veramente contenti di seguire per rappresentare la nostra municipalità, a ringraziare Isabi Antoni di passare sul momento di Avesta di Lingua in con noi e poi se vuoi permettere di avere un omaggio a Stefano, che ci ha sua mamma Agusti e sarei stato veramente felice di essere con noi oggi perché ci sono tutti questi idee e lo tenia veramente a cuore di avere questo momento con una giustra ligiana, dunque ecco un saluto a Stefano sempre in nostro cuore. Che tutta la squadra di Sabi Antoni gli manca una persona che si chiama Stefano, allora potremmo rendere un omaggio stasera, potresti dico stasera chaque manà per Stefano. Così no. Vi voglio presentare io a me Sabi Antoni a me, la conoscete. Patrizia Catacega, salute. Mancherà che lui mi conoschi. Siete voi. Appena con tutto. Allora giochiamo a raffica. La raffica, sapete, ci vuole rispondere il più presto possibile a ogni epoca di domanda. Il primo che picchia è lui che risponde. Rispondete bene, pigliate 20 punti. Vi sbagliate, un perdite in onda. Allora, ascoltate la prima domanda. A nazione Arcualeno è un cognome di un popolo di chi paese? Africano-Sudana. Africa du Sud, l'Africa du Sud. Risposta buona. Bravi. Dunque, Gigi a chiedere a Desmond Tutu, che aveva lampato sa parola per qualificare sa nazione come diversa, tutta la sua diversità. Un'altra domanda. Il chi palazzo Bastiaccio? Napoleone ha fatto incarcerare 424 prelati romani in un Palazzo Genovese palazzo di Governatore. di governatore. Era in un 1811 un palazzo di governatore. Risposta buona. Come risposta ora? E come? Ha detto Palazzo Giustia, ha detto. Palazzo Ghidi è qui, magnifico, davanti a noi. Si prelati che un buliano sottomette a Napoleone sono stati incarcerati e a popolazione si mossa, dunque l'hanno liberati ed è per questo che io di Gano ha rialato a Scala Santa a popolazione Bastiaccio, quella di Monserrato. Ecco. Parliamo di Henri Olmetta. Secondo un libro di Stevenson, che personaggio diventa? Dr. Jekyll e tutte le sere. Mr. Hyde. Parliamo di Henry, Dr. Jekyll e Mr. Hyde. Giello, risposta buona. Che ti va dove platinato? Scritto in 1886. Un'altra domanda. Chi catalano ha scritto Le Stacca, ripresa dai tamaggianesi? Luis Iliac. Luis Iliac. è difficile, Iliac. No, c'è la F. Gielo, Luis Iliac.
Risposta 1. Le stacca che non conosciamo noi. Come cadeva. La versione originale, Le stacca di Luis Llach. L'ultima domanda di Sarafica. Chi pittore Bastiaccio è all'origine della creazione di un gruppo? Di un gruppo. Di un gruppo. L'Albino. Di un gruppo d'Albino. Pittore, un pittore. Avete dico. picchiato quando ho detto chi pittore Bastiaccio è all'origine della creazione di un gruppo? Dunque mi dite, Dunque, il pittore Bastiaccio di José Lorenzi. creazione di un gruppo di centurioni, collettivo di artisti talentati, José Lorenzi, risposta a voi. José Lorenzi è buon. Si capisce anche che la pianudro perché José Lorenzi è un pittore proprio astiaccio, famoso, che aveva messo in onda sezioni artistiche dei licei corsi che ha formato numero di pittori talentati che non conosciamo, tra elli voglio dire Domenico degli Esposti, che è famoso in noi. Pratica lingua, 40 punti. Ultra Bastiacci in testa con 60 punti, bravi. Giochiamo a variavia. Giochiamo a variavia. Una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda, Patrizia vi faccio 3 proposte, riflettete appena e rispondete bene, così pigliate 20 punti. Ma se vi sbagliate, vi facciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E ora cominciamo con la squadra Pratica Lingua, passa la prima domanda. A partire degli anni 1890, in dove era l'usina di Cap Corse Mattei in Bastiglia? Tra Lubino, Piazza Santo Nicola o Doga? Nenza 1809. a parte degli anni 1890. La Puglia? No, Non no. avete mica bisogno, tocca a voi No. di rispondere. Vai. Toga. Aspettate una seconda. Allora, so Eli chi gioca e voi che ascoltate. E mi dite, Toga. È piombo. Bon, è Toga, risposta buona. Giravaggio le Doga. Era l'anziana usina di Ver, infatti, che l'ha acquistato a famiglia Mattei in 90 e dopo è diventata anche un'usina di sigarette e dopo è stata distrutta. Tocca a noi, l'Ultra Bastiacci. Chi è un biscotto di Sèvres? Tra Una pasticceria a vine, un trattato di bage o una burcellana. Un biscotto di Sèvres. Celana? La porcellana. la porcelaine de Sèvres, un biscuit de Sèvres. Aio, risposta buona. Perché chi era trattato con l'Odomani, a Francia con l'Odomani nel 1920, conosciamo Sèvres in per questo, e a Burcellana di Sèvres una statua, una piccola statua di Burcellana. Allora, dava piacere a Henri, parliamo di musica. Chi gruppo ha avuto il famoso Jimmy Page come chitarrista? Tra Allora, tra Questa la so, Rolling Stones, Led Zeppelin o Dire Straits? Les Zeppelin. Auti per rock. Quale? Quale? C'est les Zeppelin. C'est pas un groupe corse. Attendez, Led Zeppelin. vous avez Ah, bien Led entendu Zeppelin. Il famoso Led Zeppelin. Ce sont di gose, di Ville di Bedrabon. Sì. Risposta buona. Attends, Bravo Henri. non, attends. C'è la pressione, eh? Le maire, il s'appelle Pierre. Si vous voulez l'encourager un coup, vous pouvez. Hein. Attendez. C'è la pressione qui, eh? Ecco, Jimmy Page, Led Zeppelin. L'ultima domanda di Savariavia, tocca a noi. Chi rappresenta la Bittura trovata in due palazzo di 12 nobili in Bastiglia in 2015? Tra Allora, Sabitura rappresenta una sentinella inglese, usito di vilidosa o Napoleon
Una centinaia inglese. C'è un dubbio se è inglese o svizzero. Però dimmi inglese. Un settimico Mere di Bastiglia, no? No, manca appena. Già arrivo al meno Mere di Bastiglia. Buon, conosci... Un buono. Buon, in tutti i casi conosci solo chi, risposta una. Se si scrive in Bastiglia può essere Mere. Bon, allora, dobbiamo pensare, voglio dire che c'è un dubbio, ma come è stata fatta tra il 1714 e il 1796 reame anglo-corsico e che leggeranno le truppe inglesi qui, che leggeranno l'inglese, forse si può pensare che è un'abitura inglese. Digeremo così. Allora, dopo a Savaria via, te 80 punti, sono in testa con 100 punti, bravi. Ci sono assai giovani con noi stasera, vorremmo salutare il collegio Simon Vinciguera, in Dualiso, volete sciaccamanà, la socio Pinziglione, c'è il collegio di Montesoro, la socio il restaurant sociale, c'è anche Bastia Team Gym, Baba, bravi. Attenti, allora. Cosa volete fare? Allez, andate. Voilà. Les mouistes sportives. Non, parce que je voulais pas. Parce que moi, j'en fais 2 trucs. Comme ça. Je voulais pas. Double salto d'Henri, allez, continuez, mais du game à trappe, là. Allez, giochiamo con le nostre trappole scritte dai nostri candidati. Allez, deux secondes. Cosa c'è? Jean-Jacques, remets les lunettes, tu vas m'aveugler avec le nez. Papà, così cattivo. Ma vi siete spiegati o chi? No. Siete sempre amiche. Ah, bon. Ça va. Bon, trappole, rispondano i pigliano i 40 punti. O rispondono i mica, ripigliati 20 punti. Allora, parliamo di Bastiglia. Come chiamano Bastiglia, un luogo che va da Sacro-Cuore a Monserrato. Come chiamano? In Bastiglia un luogo che va da Sacro-Cuore a Monserrato. Montebrusco. Come chiamate in Bastiglia? Monte Sacré-Cœur, il me semble. Les Philippines. Non, les Philippines. Sacré-Cœur. Ah non, je crois que c'est le Monte. C'est la Monte di Sacré-Cœur. J'ai que 15 secondes. Mi pare che è Leo Montebrusco. No. No, No. Come dite? Montesacro. Montesacro. Voilà. Voilà. Date 5 punti. Ci hanno un testiello. Bon, allez, vi siete presi 20 punti. Che di un regalo. Tocca a voi. C'est pour C'è un Henri. regalo. C'è un regalo. Ça, c'est un cadeau, hein. Un regalo. Bravi, non ci sto un'amica. Era ora. Oui, c'est moi pour mon ami Henri. Vi piace il waterpolo? È un vado regalo, eh. Henri l'ha déjà avoué. Un regalo, Quanto rete, come de but, ha incasciato il portiere Welen durante la partita Eindhoven Bastiglia di 1 di maggio di 1978. 2. No. 3 e tombola, Sì. Non, mais vous pouvez répéter la question? Che rispondite? Aspetta. No, rifate la questione. Quanto rete ha incasciato il portiere Welen durante la partita Eindhoven Bastiglia di 1 di maggio di 1978? Manco uno. Zero. Ah, allora aspetta, c'è una A trappola. 2 di 3, Giacomo, già a sapere. Così. Sì. No, aspetta. Qual è? Basta zitto tu. Bon, vi mettete da consenti o no? Hanno detto Aspetta, zero. ci ricordo mica che è stato Ah, zero. No, Lisandro. è stato un bit rifusato. 2. Beh, rifusato da. Allora, che mi dite? Zero. Zero. Da Radio Lisandro, zero. Ma qual è? Ma tu che non sai Dopo mica ti rispondere. spieghiamo. Henri, tu rispondi appena in furia, Tu rispondi appena in furia. So così. È così. Ma potete ringraziare Lisandro, perché tu passate in aspetta, testa. quanto No, si ma aspettate, passate in testa con 140 punti. Giusto in da rete, 100 punti. Attends. Ma Soufflez.
Soufflez. Posso continuare o... Allez, no? allez, aidez. Bon, se posso continuare, allora giochiamo a sciapacap. Allez, giochiamo a sciapacap. 4 indizi. A trovare un personaggio, 4 indizi. Al primo indizio date un'idea, rispondete bene, pigliate 60 punti quantunque. E poi dopo facciamo 10 punti a ogni indizio. Allora, ascoltate il primo indizio di Patrizia. Allora, di a Corsica conosco tutti i giassi, ma quelli di Bastia ancora di più. Traversa, piazze, palazzi e balconi, fontane, caruggi e melodie. Oh, Giacomo Dier. perché Giacomo Dier? Così, balcone, ça, fontana, tiassi, traversa. C'est ça. Traversa, piazze, palazzi, balconi, fontane, caruggi e melodie di no. Yeah. Conoscete il vostro Giacomo Dier, Mattea? Denis Mugaro. E lo conoscete bene, risposta buona. Mattea, dici due parole non ta Giacomo. Ti faccio fare bientôt a te. Allora, Giacomo, tutto il mondo lo conosce, io l'ho conosciuto quando ho passato a Sciglie, a Broa Gorso, era veramente intimorita di essere così in faccia a lui e poi, tutto il suo lavoro, tutto ciò che ha fatto nella lingua corsa, la creazione, che lo sia in teatro, in letteratura, il canto, e ci ha aiutato assai quando noi siamo giunti alla municipalità di Bastia di maniera sempre semplice, ma sempre con uso sguardo e analisi profonda. E qua Giacomo Dier, dunque un autore famoso, un bastiaccio che aumenta spesso a Bastia nelle sue opere, soprattutto i suoi romanzi. Amintemo Alcone, amintemo a Fontana d'Altea, amintemo i Migi, Percosso, una poesia dedicata a Bastia e tanto a fare. Dunque Giacomo salutiamo e Denis Mugaro che dia qualche sia che ha fatto assai e per la lingua e per la letteratura corsa. E anche Giacomo Dier, passate e torna in testa. 160 punti quantunque, bravi! Bravi! Ecco, perché l'Ultra Bastiaccio, un anno che 180 punti siete i nostri sabientoni, bravi! Ed Bon, e il gruppo L'Albino che ha vinto di noi stasera, allez, rigali! I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Jean-Jacques, che t'as un appuntamento qua? Ok. Ah, bon. Je suis pas un intermittent, moi. Dunque, io la ringrazio due belle squadre di stasera, Messa Bientona e Patrizia e il pubblico di stasera. A ringraziarvi. E a ringraziare di noi a municipalità di averci accolto in così bello luogo in terra nuova. Bon, noi scappiamo chi c'è l'acqua. Da qui una stundetta, l'informazione non ta via stella, noi ci ritroveremo domani, sempre in Bastia. Ciao!